Ai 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 ai, Lava Land Mamma mia, stavo per cadere Ok, tante volte, regà, in sta mappa faccio il doppio salto Ma non è che serva così spesso il doppio salto in sta mappa Cioè, sarò sincero, non serve così spesso Cioè, di solito basta il saltino Cioè, tipo, vedete, anche qui bastava il saltino Invece, tante volte, mi impicco per cercare di fare il doppio salto Ma invece è molto più tranquillo di così Qui me la... Oh mio Dio, di nuovo Va bene, va bene, la cosa importante è che ce l'abbiamo fatta Allora, saltiamo qui e di qua, che fortuna, ragazzi Tre eliminati per adesso Però la maggior parte è ancora in gioco Mamma mia Che ansia No! Oddio! Oddio come mi ha salvato, regà Madonna! Abbiamo vinto, non ci credo Ma come hanno perso gli altri Ehi no,udos come mi l'abbiamo citato